Oh, no! Cavolo! Non è affatto divertente! Coach, sono forti quelli del Westview? Molto più di noi. Hai già messo in conto che perderemo venerdì? Beh, dubito che vinceremo. Vieni qui, Brock. Anche tu, Jeremy. Mi sono messo nei guai? Non ancora. Fai il death crawl di nuovo. Vediamo il massimo che sai fare. Cosa? Arrivare ai 30? Puoi arrivare ai 50. 50. Posso farlo se non ho nessuno sopra? Puoi riuscirci con Jeremy sulle tue spalle. Adesso promettimi che farai del tuo meglio. Va bene. Del tuo meglio? Ok. Mi darai il meglio di te. Le darò il meglio di me. Ancora una cosa. Devi farlo bendato. Perché? Perché non voglio che molli quando potresti andare più lontano. Forza! Jeremy, montagli sulle spalle. Aggrappati bene, Jeremy. Bene. Andiamo, Brock. Niente ginocchia a terra, solo mani e piedi. Così. Così, un po' a sinistra. Eh, faticoso, eh? A sinistra. Avanti, così. Dai, muoviti. Forza! Così, Brock. Continua così. Avanti! Ecco, ci sei. Forza, Brock. Forza! E' un buon inizio. Un po' a sinistra, a sinistra. Vai, Brock. Ottima potenza. Forza, Brock. Niente da fare. Diamo una mano. Così, Brock. Così. Sono arrivata le 20 yard. Lascia perdere le 20 yard. Fa del tuo meglio. Continua. Non fermarti, Brock. Puoi fare di più. Mi sto riposando un secondo. Continua ad avanzare finché non ce la fai più. Bene. Vai. Continua ad avanzare. Continua. Niente ginocchia a terra. Continua così. Dammi il tuo meglio. Dammi il tuo meglio. Il tuo meglio. Continua ad avanzare, Brock. Così. Così. Continua. Non mollare. Continua. Niente ginocchia a terra. Così. Dammi il tuo meglio. Non mollare. Fai del tuo meglio. Continua ad avanzare. Ci sei. Niente ginocchia a terra. Continua ad avanzare. Forza. Non mollare finché non ce la fai più. Così. Continua ad avanzare, Brock. Così. Così. Continua. Voglio il massimo che puoi darmi. Forza. Continua ad avanzare. Non mi mollare. Fa del tuo meglio. Continua. Ecco, ci sei. Ci sei. È pesante. Lo so che è pesante. Non ce la faccio più. Non mollare. Continua. Mi senti? Stai andando bene. Non mi abbandonare. Continua ad avanzare. Continua ad avanzare. Coraggio. Mi fa male. Lo so che fa male. Ma tu continua. Parte tutto da qui. Ancora 30 passi. Continua, Brock. Forza. Continua. Brucia. Lascia che bruci. Mi bruciano le mani. È questione di cuore. Continua, Brock. Forza. Continua. Gli hai promesso di fare del tuo meglio. Del tuo meglio. Non ti fermare. Continua. È troppo difficile. È troppo difficile. Continua. Forza, Brock. Dammi di più. Dammi di più. Continua. Altri 20 passi. Ancora 20 passi. Continua, Brock. Dammi il tuo meglio. Non mollare. Continua, continua. Non mollare. Non mollare. Non mollare. Non mollare. Brockelli. Non mollare. Continua. Continua. Vai, Brockelli. Non mi mollare. No. Continua. Dai, continua. Non ce la faccio. Altri 10 passi. Altri 10. Altri 10. Altri 10. Continua. Non mollare. Dammi il tuo cuore. Non ce la faccio. Ce la fai. Altri 5. altri cinque, dai Brock, forza, non mollare, non mollare, avanti Brock, altri due, ancora uno. Questo deve essere il cinquantesimo, non ce lo faccio più. Guarda Brock, sei a fondo campo. Brock, sei il giocatore più potente della squadra, se accetti la sconfitta lo stesso faranno gli altri. Non mi dire che non riesci a darmi di più di quello che ho visto. Hai appena attraversato il campo portando sulle braccia un uomo di 63 kg. Brock, ho bisogno di te. Dio ti ha donato questa capacità di leadership, non lo sprecare. Coach. Posso contare su di te? Sì. Coach. Che c'è Jeremy? Io peso 72 kg. Grazie a tutti. Grazie a tutti.